Circondata dal tirreno e dal mar Mediterraneo Una storia di troppo Il quinto dito di una mano Forte emozioni più forti, fortissime Ben troppo prima Nel tempo perduto di un viaggio astrale La nostra coppia solitaria In solitudini senza tempo S'arrocca in semplici schemi Amore è troppo Lei pensa Troppo ora Il reggi un giorno Appuntamento in centro Va bene i treni Allora il punto Che non sia per arrivare Troppo amore non serve Lei pensa Troppo uguale Troppo luda Troppo sincera Troppo significante L'attesa è del troppo gradevole Per meglio corsare Nella noia Pretende Attende L'ultima emozione prima L'ultima emozione è più forte Fortissima Fortissima Si assale E solo da sola Solissima Senza illudersi di essere attesa Assimilata Per poi risolvere anche i pianti Cruboli Di non essere ancora appartenuta E Franco potrà dire Il tema è favola La storia antica Il passo è breve Accettati E lascia libere Le tue certezze Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti